Siamo qui allora con Margherita Zanona al termine di Permac Vittorio Voluntas Osio, una partita davvero dai due volti perché nel primo tempo avete messo sotto le vostre avversarie anche nel punteggio oltre che nel gioco e poi nella ripresa c'è stata questa reazione veemente, forse un calo fisico alla distanza. Sì, abbiamo giocato bene nel primo tempo e siamo riusciti per fortuna a fare 3 gol, così insomma il secondo tempo, anche se siamo calati un po', almeno siamo riusciti a tenere il risultato. Tra l'altro giornata molto importante perché hai ritrovato il gol, doppietta, quindi non solo un singolo contributo ma doppio, e poi hai dovuto abbandonare la partita per un piccolo acciacco, giusto? Sì, sono contenta per me perché era da un po' che cercavo il gol, quindi ecco, aver fatto doppietta oggi, insomma, sono felice. E per quanto riguarda cosa che mi avevi chiesto? Della sostituzione, perché hai avuto un piccolo problema fisico, giusto? Sì, per la sostituzione purtroppo io si sa che ho muscoli un po' delicati, quindi niente, per precauzione ho chiesto il cambio, ecco. Quindi è una cosa assolutamente concordata col mister. Sì, assolutamente sì. Si chiude l'anno la prossima settimana con la trasferta a Bressanone, fa un po' specie quasi dirlo visto il freddo che c'è già qui, però si sale in Alto Adige. L'auspicio è quello di completare insomma questo filotto incredibile con un girone d'andata che, nonostante un po' la sofferenza di oggi, però per il momento è immacolato a livello di vittorie. Sì, certo, noi ogni partita cerchiamo sempre 3 punti, quindi anche a Bressanone daremo il massimo per vincere la partita. Siamo qui con Francesca Zanella. Allora, oggi è stata una partita incredibile perché un primo tempo comunque ricco di emozioni e di gol, poi nel secondo tempo un calo più fisico o più mentale secondo te? Ma può darsi entrambe, in realtà fisicamente credo che siamo allenati per fare i 90 minuti tranquillamente, probabilmente un po' abbiamo smesso di pressare, di essere dure su ogni contrasto e loro hanno preso fiducia e ci hanno un po' tenute nella nostra metà campo, però dai, siamo state brave a tener duro. Comunque una prova di sostanza perché bisognava trovare appunto la forza per reagire nonostante gli episodi che hanno riportato in partita il Voluntas. A livello personale sei entrata in campo, come ti senti? Insomma, il minutaggio nelle ultime partite tra Coppa e campionato, stai ritrovando un po' la forma? Sì, oddio, non è facile perché comunque sono partite quella scorsa e questa qua con ritmi molto alti e squadre molto aggressive, quindi non è semplice, però dai, ci proviamo. Allora, domenica prossima si chiude a Brixen o a Bressanone con l'ultima di campionato, un altro scontro diretto tenendo conto del campo in sintetico e della temperatura che sarà ovviamente glaciale. Sì, temperatura glaciale sicuramente e campo sintetico, ma diciamo che ormai siamo quasi abituate, nel senso che fuori casa troviamo spesso campi sintetici. Sarà una partita tosta anche quella, però dai, è importante finire bene l'anno per rimanere là in alto comunque. Siamo qui con mister Fabio Toffolo, oggi una partita davvero dai due volti, primo tempo benissimo, secondo tempo cosa è successo? Perché tra l'altro è la prima volta in stagione che la squadra prende 2 gol in partita. Sì, il primo tempo siamo partiti bene, siamo andati in vantaggio dopo un quarto d'ora, abbiamo raddoppiato dopo 2 minuti dal primo gol e dopo con la Margherita Zanona abbiamo trovato il terzo gol a 10 minuti dalla fine. Fino al primo tempo 3-0 potrebbe essere anche un boomerang perché entri il secondo tempo con più tranquillità, tanto il risultato è già in tasca, la partita è facile. Invece, come succede ogni volta e in tutte le categorie, se non entri con la cattiveria e determinazione giusta fino al 95esimo, la squadra avversaria ti può far male. Ci ha fatto male per un paio di disattenzioni nostre. Spero che le ragazze abbiano capito la lezione perché da qua a fine aprile ci sono altre 14-15 partite da lottare fino all'ultimo, quindi brave perché hanno sofferto fino al 95esimo per portare a casa i 3 punti, quindi ottimo il risultato. Beh, vedendo altre note positive, un'altra bella prestazione anche di Adriana De Martin con gol, il ritorno al gol di Margherita Zanon, quindi l'attacco sta rispondendo presente nel momento clou della stagione. Sì, sia la Marghe che gli altri fanno un lavoro di sacrificio enorme, quindi magari sono un po' lontani dalla porta, però si creano occasioni e fanno fare gol magari all'annata con più facilità. Oggi hanno fatto tutte e 2 le cose, quindi hanno lottato, si sono sacrificate per la squadra, hanno dato una mano e hanno anche concretizzato quello che di buono hanno fatto, quindi un applauso a entrambe. Adesso manca uno step per chiudere questo 2018 davvero trionfale per quanto riguarda le tose. Si va a Brixen, campo difficile perché in sintetico e poi tantissimo freddo. Sì, domenica prossima andiamo su a Bressanone, sappiamo già che è una battaglia come tutte quante le altre, più ci mettiamo il freddo, quindi cercheremo di concludere nella migliore dei modi
Un 2018 che è stato ricco di soddisfazioni, anche se non siamo riusciti lo scorso campionato a raggiungere il nostro obiettivo. Comunque siamo a 23 risultati utili consecutivi, quindi 13 vittorie consecutive, quindi siamo arrivati a dicembre, abbiamo subito i primi gol in campionato e le ragazze ci mettono sempre l'anima durante la settimana, quindi sono contento di allenare una squadra che nel 2018 mi ha dato tanto. Siamo qui con Marilisa Chiesa, tecnico del Voluntas Osio. Quest'oggi è una partita davvero dai due volti. Nel primo tempo avete subito la grande foga del Vittorio Veneto che ha portato a un triplo vantaggio, poi nel secondo tempo un risveglio da ogni punto di vista, forse anche qualche cambio ha sistemato un po' la squadra in campo? Più che altro un risveglio di mentalità, nel senso che ci eravamo imposto un altro tipo di partita già dal primo tempo, al di là degli interpreti, e invece qualcosa non è andato nel verso giusto, nel senso che preso il primo gol su un calcio da fermo siamo un po' andati in bambola, paghiamo un po' di inesperienza nella categoria e il secondo gol ci ha sicuramente fatto male. Peccato perché poi la squadra vera è quella, cioè non nelle interpreti ma nella mentalità è quella del secondo tempo, cioè una matricola che comunque vuole far bene con delle buone potenzialità e soprattutto con grinta, quella che hanno fatto vedere nei secondi 45 minuti. Ecco, infatti voi siete una matricola per questa categoria, siete comunque arrivati sino al terzo posto, quindi questa è una squadra che può ambire anche a palcoscenici, non so se preventivate inizio stagione. Non conoscevamo la categoria, quindi non c'eravamo posti obiettivi chiarissimi almeno fino a fine andata. Adesso che ormai abbiamo incontrato quasi tutte le squadre, probabilmente sì, noi punteremo a arrivare almeno terze e comunque a giocarcela in tutte le partite come oggi o come con la Riozzese, che probabilmente appunto Vittorio Veneto e Riozzese sono le due squadre più pronte a giocarsi il campionato. Tornando invece ai temi tattici della partita, abbiamo visto grande pressione da parte delle ali offensive nei confronti dei terzini del Vittorio Veneto. Da lì è partita un po' anche la riscossa che poi ha portato agli episodi che potevano determinare un finale sicuramente ancora più ricco di occasioni. Era stata studiata così, cioè era stata studiata con tanta aggressività, soprattutto sugli esterni per non facilitare la giocata a uscire, con tanta attenzione anche tattica, e purtroppo prendere quel gol lì su calcio piazzato ci ha un po' fregato, nel senso che appunto sono ripartite subito, preso il gol con la voglia di andare a rifarlo in 12 e si siamo fatte tagliare fuori sul lancio da dietro, trovato il secondo, si sono un po' perse. Peccato perché fino a lì comunque ce l'eravamo giocata non male, avevamo tentato di tenere anche il pallino del gioco nonostante una squadra più leggera probabilmente fisicamente e su un campo anche abbastanza pesante, nel senso che comunque non era facilissimo giocare, anche qualche rimbalzo ha fregato un po' tutte e due le squadre, però siamo contenti della prestazione e di aver fatto vedere che comunque abbiamo grinta e possiamo giocarcela davvero con tutte. E quindi noi facciamo il massimo degli in bocca al lupo, grazie mister. Grazie a voi per l'ospitalità. Grazie ancora.